vaghissima sembianza d'antica donna amata, chi dunque va ritratta con tanta simiglianza? Io guardo e parlo e credo d'avervi a me davanti com'ai bei dì d'amor. Voglio farmi un ritratto che forse timbierò con un abito scollato a rettangolo che mi dia un'aria da imperatrice bizantina. Ma gli abiti più belli non sono fatti per essere indossati, ma per essere tolti. Io guardo e parlo e credo d'avervi a me davanti com'ai bei dì d'amor. O mio poeta, ho in me l'arte dell'amore e l'amore dell'arte, cosa ho detto? Per gli uomini le intellettuali sono come le scarpe strette, non vedo l'ora di levarsele dai piedi. Cosa c'è di più chic d'uno scialle che ravvolge il candore di due spalle, che circonda di suave mister un bel corpo di donna italiana pien di desiderio? Uno scialle come veneziano, pien di grazia e di semplicità, che San Marco e le gondole di lontano in sogno apparire ti fa. O mio diletto, sarei pronta ad adorarti come un santo in ginocchio, ma che dico, meglio sdraiata, che San Marco e le gondole di lontano in sogno apparir ti fa. Nelle soirée, nei balli ci incontriamo, ci salutiamo indifferenti allora, gelidamente ci stringiamo la mano e sorridiamo mentre piange il cor. La gente che ci attorni e che ci vede non sa che un dramma nascondiamo ognor. Maschere, la farsa della vita recitiamo, noi non siamo che maschere che tiene a vinte la fatalità. Sotto la nostra maschera bugiarda c'è una passione che tentiamo celar, ma se un istante l'occhio tuo mi guarda vede nel mio una lacrima spuntar. Eppure tu mi parli ed io sorrido e sorridendo soffoco il dolor. Maschere, la farsa della vita recitiamo, noi non siamo che maschere che tiene a vinte la fatalità. Ah, la donna è come la candela, si regge sulla bugia. Alcova, alcova, che seduzione ognuno prova, celato in te, nel petto a te, dolce forziere di godimento e di piacere. Ninnoli e fiori, un divanetto, un abat-jour, piccola alcova dalle cortine in raso azzur, e lei in attesa e scruta intorno la via. Dalla veranda di luce blanda l'amante giunge al fine, le stringe le manine, si calan le cortine. Il tango l'ha inventato Lenin, è stato lui a dire due passi avanti e uno indietro. Dolce forziere, di godimento e di piacere, nido d'amanti sognanti anelanti, nell'ansia di godere maggior voluta. E l'amore che coglie le rose, falcia la messe dei fiori, se s'uniscono due bocche vezzose, se tacendo si
parlan due cuor. Noi rendiamole alcove odorose, noi morendo serviamo all'amor. E l'amore che coglie le rose sono i baci che uccidono i fior. A me basta l'amore di un'ora, a me basta un tramonto e un'aurora, poi la mano di un'innamorata mi recide, appassire mi fa. Strana usanza offrire i fiori, gli uomini recidono gli organi sessuali delle piante e li offrono alle comunicande, alle spose, alle morte. L'amore che coglie le rose sono i baci che uccidono i fiori. Io son la farfalletta che gira e mai riposa, tra i più bei fiori a scosa nessun mi sa trovar. Rido della corte che gli uomini mi fanno, rido del folle inganno in cui li so attirar. Dice ognun che l'amor è il più dolce tra i sogni del cuore. Sarà ver, ma frattanto vo' girar per goder senza nulla desiar. Io non so che significhi un sospir, quell'ignoto non so che fa tosto e languidir. E perciò penso solo a svolazzare, sol così la mia vita vo' passare. Io so ben che sarà, nulla più resterà, l'amore se ne va così. Sì, sì, lo confesso, spesso mi sento come una S maiuscola, serpentina. La donna è come la strada, più a curve più è pericolosa. La donna come l'ombra, fugge chi la segue, segue chi la fugge. La donna è il contrario dell'edera, se ti si attacca muori. Una donna onesta non segue i cattivi consigli, li precede. Le donne oneste sono come le parole incrociate, ci arrivano tutti, basta avere del tempo da perdere. La donna è come l'uovo, se non è buona all'ostrica o montata a neve, serve sempre a fare una cosa molto pratica, serve a fare la frittata. E perciò penso solo a svolare, sol così la mia vita può passare. Io so ben che sarà, nulla più resterà, l'amore se ne va così. Distende il suo velo e l'ombra invade l'immensa città, la fosca luna compare nel cielo come un fantasma nell'oscurità. Nelle contrade, nei vicoli tetri, quelli che ignorano la luce del dì danzano a guisa di pallidi spettri e cantano così. '1907. Ricordo la prima volta che ti vidi alla Società di Cultura. Trovai quasi prevedibile il tuo aspetto di poeta ventenne. Il volto spiritualissimo, gli occhi socchiusi a studiare il mondo di tra le brume, la lunga mano tatuata dalle vene azzurre. La tua poesia, invece, è tutta una sorpresa. Leggendo il volume di versi che tu mi hai mandato, ho capito che fino ad oggi, in troppe fonti di ispirazione, le muse facevano il pediluvio. Quanti versi non zoppicavano, ma avevano i piedi piatti. Quante rime baciate avevano il labbro leporino. Purtroppo l'arte è un appello al quale molti rispondono senza essere chiamati. Sulla nostra scena letteraria, folta di Siegfried, di eroici e di Faust,
fauni decadenti, tu giungi a raccontare la favola vera di un mondo che ha smarrito le sue certezze. Come un giocattolo magico, tu presenti il quotidiano. La poesia è una bugia che aiuta a capire la verità, ma in che modo? Un giovane poeta d'oggi si vede come un saltimbanco, un altro come un fanciullo che piange. E tu come ti vedi? Trenta, quaranta, tutto il mondo canta, canta lo gallo, risponde la gallina. So chiusi gli occhi, sto supino nel trifoglio e vedo un quadrifoglio che non raccoglierò. Madama colombina s'affaccia alla finestra con tre colombe in testa, passan tre fanti. Belle come la bella vostra mammina, come il vostro caro nome, bimbe di mia sorella. Su tre cavalli bianchi, bianca la sella, bianca la donzella, bianco il palafreno. Nel fare il giro a tondo estraggono le sorti. I bei capelli corti come caschetto biondo rifulgono nel sole. Estraggono a chi tocca la sorte in filastrocca segnando le parole. Socchiudo gli occhi, estraneo ai casi della vita, sento fra le mie dita la forma del mio cranio. Ma dunque esisto? Oh, strano! Vive fra il tutto e il niente questa cosa vivente detta Guido Gozzano. Re supino sull'erba. Ho detto che non voglio raccorti o quadrifoglio. Non penso a che mi serba la vita, oh, la carezza dell'erba. Non agogno che la virtù del sogno, l'inconsapevolezza, bimbe di mia sorella. E voi, senza sapere, cantate al mio piacere la sua favola bella. Sognare, oh, quella dolce madama colombina, protesa alla finestra con tre colombe in testa. Sognare, oh, quei tre fanti su tre cavalli bianchi, bianca la sella, bianca la donzella. Chi fu l'anima santa che tolse da un affresco o da un missale il fresco sogno di tanta grazia? A quanti bimbi morti passò di bocca in bocca la bella filastrocca signora delle sorti? Da 300 anni forse, da 400 e più, si canta questo canto al gioco del cucù. So chiusi gli occhi, sto supino nel trifoglio e vedo un quadrifoglio che non raccoglierò. La ruspice mi segue con l'occhio d'una donna, ancora si prosegue il canto che m'assonna. Colomba colombita, madama non resiste, discende giù seguita da 20 cameriste, fior d'aglio fior d'aliso, chi tocca e chi non tocca. La bella filastrocca si spezza d'improvviso. Una farfalla! Dai, dai! Scendon pel sentiere le tre bimbe leggere come paggetti gai. Una Vanessa io, nera come il carbone, aleggia in larghe rote sul prato solatio ed ebra par che vada. Poi ecco, si risolve e ratta sulla polvere si posa della strada. Sandra, Simona, Pina, silenziose al lato, mettonsele in agguato lunghessa la cortina. Belle, come la bella vostra mammina, come il vostro caro nome, bimbe di mia sorella. Or la Vanessa aperta indugia e abbassa l'ali, volgendo le sue frali piccole antenne allerta. Ma prima la Simona avanza, ed il cappello toglie, ed il braccio snello protende la persona. Poi, con pupille intente, il colpo che non falla cala sulla farfalla rapidissimamente. Presa! Ecco lo squillo della vittoria. Aiuto, è tutta di velluto. Oh, datemi uno spillo che non ti sfugga, zitta. S'adempia la condanna terribile, s'affanna la vittima trafitta, bellissima. D'inchiostro l'ali senza ritocchi, avvivate dagli occhi di un favoloso mostro. Non vuol morire, lesta, che soffre d'un rimorso. Trapassale la testa, ripungila sul dorso. Non vuol morire, ostrazio d'insetto, o mole immensa di dolore che addensa il tempo nello spazio. A che destino ignoto si soffre, va dispersa la lacrima che versa l'umanità nel vuoto. Colomba colombita, madama non resiste, discende giù seguita da 20 cameriste. Sognare, il sogno allenta la mente che prosegue, s'adagia nelle tregue l'anima sonnolenta, siccome quell'antico bramino dei pattarsi che per racconsolarsi si fissa l'ombilico. Socchiudo gli occhi, estraneo ai casi della vita, sento fra le mie dita la forma del mio cranio. Verrà da sé la cosa vera chiamata morte. Che giova, anzi mar forte per l'erta faticosa. Trenta, quaranta, tutto il mondo canta, canta lo gallo, canta la gallina. La vita, un gioco, affatto degno di vituperio se si mantenga intatto un qualche desiderio. Un desiderio? Sto supino nel trifoglio e vedo un quadrifoglio che non raccoglierò. Trenta,
Tra bande verdi gialle di numeri ginestre, la bella strada alpestre scendeva nella valle. Andavo con l'amica recando nell'ascesa la triste che già pesa nostra catena antica, quando nel lento oblio rapidamente in vista apparve una ciclista a sommo del pendio. Ci venne incontro, scese. «Signora, sono Grazia!» Sorrise nella grazia dell'abito scozzese. «Graziella la bambina!» «Mi riconosci ancora?» «Ma certo!» E la signora baciò la signorina. «La piccola Graziella, così cattiva e ingorda!» «Signora, si ricorda quegli anni?» «Ah, così bella, vai senza cavalieri in bicicletta!» «Vede, ci segui un tratto a piedi?» «Signora, volentieri!» «Ah, ti presento, aspetta, l'avvocato, un amico caro di mio marito. Dagli la bicicletta!» Sorrise e non rispose. Condussi nell'ascesa la bicicletta accesa ad un gran mazzo di rose. E la signora scaltra e la bambina ardita si mossero, la vita una allacciò dell'altra. Adolescente l'una, nelle gonnelle corte, pur già donna, forte, bella, vivace, bruna, e balda nel solino, dritto nella cravatta, la gran chioma disfatta nel tocco da fantino. Ed io godevo senza parlare l'altra, intanto vedevo triste accanto a quell'adolescenza. Da troppo tempo bella, non più bella tra poco, colei che vide al gioco la piccola Graziella. Belli, begli occhi strani, della bellezza ancora, di un fiore che disfiora e non avrà domani. Al freddo che s'annunzia piegan le rose intatte, ma la donna combatte nell'ultima rinunzia. Oh, pallide le giadre mani, per voi trascorsero gli anni, forse gli anni di mia madre, sotto l'aperto cielo, presso l'adolescente, come... Terribilmente m'apparve lo sfacelo. Nulla fu più sinistro che la bocca vermiglia troppo, le tinte ciglia e l'opera del bistro intorno all'occhio stanco, la piega di quei labbri, l'inganno dei cinabri sul volto troppo bianco, gli accesi dal veleno biondissimi capelli. In altro tempo belli d'un bel biondo sereno. O mio cuore, che valse la luce mattutina raggiante sulla china tutte le strade false, discenderai al niente pel tuo sentiere umano e non avrai per mano la dolce sorridente, ma l'altro beveraggio avrai fino alla morte. Il tempo è già più forte di tutto il tuo coraggio. Sostamma accanto a un prato e la signora china baciò la signorina ridendo nel commiato. «Bada che aspetterò, che aspetteremo te. Si prende un po' di tè, si cicaleccia un po'. Verrò, signora, grazie». Dalle mie mani in fretta prese la bicicletta e non mi disse grazie, non mi parlò. D'un balzo salì, prese l'avvio. La macchina e il fruscio ebbe di un piede scalzo, d'un batter d'ali ignote, come seguita al lato da un non so che dalato volgente con le ruote. Restammo alle sue spalle. La strada, come un nastro sottile d'alabastro, scendeva nella valle. Volò come sospesa la bicicletta snella. «Oh, piccola Graziella, attenta alla discesa!» «Signora, rivederla!» gridò di lungi ai venti. Di lungi ebbero i denti un balenio di perla. Graziella è lungi, vola, vola la bicicletta. «Amica, e non m'ha detta una parola sola? Te ne duole? Chissà. Fu taciturna amore per te, come il dolore o la felicità?» E seguitai l'amica, recando nell'ascesa la triste che già pesa nostra catena antica. Allor che viene con novelle sue, Ghermir mi piace, l'agile, fantesca, che secretaria antica è fra noi due. M'accende il riso della bocca fresca, l'attesa vana, il motto arguto, l'ora, e il profumo di storia boccaccesca. E la mirrida si dibatte, implora, invoca il nome della sua padrona. Ah, che vergogna, povera signora, ah, povera signora! E s'abbandona. Gaie figure di Decamerone, le cameriste dan senza tormento più sana voluttà che le padrone. Non la scaltrezza del martirio lento, non da morbosità polsi riarsi, e non il tedioso sentimento che fa le notti lunghe i sonni scarsi. Non dopo voluttà l'anima triste, ma un più sereno e maschio sollazzarsi. Lodo l'amore delle cameriste.
L'oreto impagliato e il busto d'Alfieri, di Napoleone, i fiori in cornice, le buone cose di pessimo gusto, il caminetto un po' tetro, le scatole senza confetti, i frutti di marmo protetti dalle campane di vetro, un qualche raro balocco, gli scrigni fatti di valve, gli oggetti col monito salve, ricordo, le noci di cocco, Venezia ritratta a mosaici, gli acquerelli un po' scialbi, le stampe, i cofani, gli albi dipinti di anemoni arcaici, le tele di Massimo D'Azeglio, le miniature e daguerrotipi, figure sognanti in perplessità, il gran lampadario vetusto che pende a mezzo il salone e in milla nel quarzo le buone cose di pessimo gusto, il cucù dell'ore che canta, le sedie parate a damasco chermisi, rinasco del 1850. I fratellini alla sala quest'oggi non possono accedere che cauti, hanno tolto le federe ai mobili, è giorno di gala, ma quelli vi rompono in frotta, è giunta in vacanza la grande sorella Speranza con la compagna Carlotta. A 17 anni la nonna, Carlotta quasi lo stesso, da poco hanno avuto il permesso d'aggiungere un cerchio alla gonna. Il cerchio ampissimo increspa la gonna a rose turchine, più snella dalla crinolina emerge la vita di Vespa. Entrambe hanno una scialle ad arance, a fiori, a uccelli, a ghirlande, divisi i capelli in due bande scendenti a mezzo le guance. Son giunte da Mantova senza stanchezza al Lago Maggiore, sebbene 14 ore viaggiassero in diligenza. Han fatto l'esame più egregio di tutta la classe, che affanno passato terribile, hanno lasciato per sempre il collegio. Oh, bel girate tranquilla, la sala da sul giardino, fra i tronchi diritti scintilla lo specchio del Lago Turchino. Silenzio, bambini, le amiche, bambini, fate pian piano. Le amiche provano al piano un fascio di musiche antiche, motivi un poco artefatti nel seicentismo fronzuto, di Arcangelo del Leuto e di Alessandro Scarlatti, innamorati dispersi, gementi il cuore, l'augello, languori del Giordanello in dolci, bruttissimi versi. Caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il care, il tuo fedel sospiro ignor, cessa crudel tanto rigor. Carlotta canta, Speranza suona, dolce fiorita si schiude alla breve romanza di mille promesse la vita. O musica lieve sussurro, già nell'animo ascoso d'ognuna sorride lo sposo promesso, il principe azzurro, lo sposo dei sogni sognati. Oh, margherite in collegio sfogliate per sortilegio sui teneri versi del Prati, giungeva lo zio, signore virtuosa, di molto riguardo, ligio al passato, al Lombardo-Veneto e all'imperatore. Giungeva la zia, d'indegna consorte, molto da bene, ligio al passato, sebbene amante del re di Sardegna. Baciate la mano agli zii, dicevano il babbo e la mamma, e alzavano il volto di fiamma ai piccolini restii. E questa è l'amica in vacanza, ma da Migella Carlotta Capenna, la luna più dotta, l'amica più cara Speranza. Ma bene, ma bene, ma bene, diceva gesuitico e tardo lo zio di molto riguardo. Ma bene, ma bene, ma bene. Capenna, conobbi un Arturo Capenna, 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 sicuro, alla corte di Vienna, sicuro, sicuro, sicuro. Gradiscono un po' di Marsala, signora sorella magari, e sulle poltrone di gala sedevano i bei conversari. Malabrambilla non seppe e pingue già per l'Ernani, la scala non ha più soprani, che vena quel verde Giuseppe. Nel marzo avremo un lavoro alla Fenice, m'han detto, novissimo, il Rigoletto, si parla d'un capolavoro. Azzurri si portano grigi e questi orecchini come i rubini, e questi camei la gran novità di Parigi. Radeschi, ma che l'armistizio, la pace che regna. Quel giovine re di Sardegna è uomo di molto giudizio, ah, certo, uno spirito insonne, è forte, è vigile, è scaltro, è bello. Oh, non bello, tutt'altro, gli piacciono molto le donne. Speranza, china avanti piano in tono un po' sibillino. Carlotta, scendete in giardino, andate a giocare al volano. Allora le amiche serene lasciavano con un perfetto inchino di molto rispetto gli zii molto da bene. Oimè, che giocando un volano troppo respinto all'assalto non più ridiscese dall'alto dei rami d'un ippocastano. Si inchinano sui balaustri le amiche e guardano il lago, sognando l'amore presago nei loro bei sogni trilustri.
Se tu vedessi che bei denti. Quant'anni? 28. Poeta. Frequenta il salotto della contessa Maffei. Non vuole morire, non langue il giorno. S'accende più ancora di porpora come un'aurora stigmatizzata di sangue. Si spegne infine ma lento. I monti s'abbrunano in coro. Il sole si sveste dell'oro. La luna si veste d'argento. Romantica luna. Fra un nimbo leggero che baci le chiome dei pioppi, arcuatasi come un sopracciglio di bimbo. Il sogno di tutto un passato nella tua curva s'accampa. Non sorta sei da una stampa del novelliere illustrato. Vedesti le case deserte di Parisina, la bella, non forse sei quella amata dal giovane Werther? Ma sogni di là da venire il lago, se fatto più denso di stelle, che pensi? Non penso. Ti piacerebbe morire? Sì. Pare che il cielo riveli più stelle nell'acqua e più lustri. Inchinati sui balaustri. Sogniamo così. Fra due cieli son come sospesa. Mi libro nell'alto. Conosce Mazzini. E l'ami che versi divini. Fu lui a donarmi quel libro, ricordi? Che narra siccome amando senza fortuna un tale si uccida per una. Per una che aveva il mio nome. Carlotta, nome non fine ma dolce, che come le essenze risusciti le diligenze, lo scialle, la crinoline, amica di nonna. Conosco le aiuole per ove leggesti casi di Jacopo Mesti nel tenero libro del Foscolo. Ti fisso nell'albo con tanta tristezza ove di tuo pugno la data. 28 di giugno del 1850. Stai come rapita in un cantico, lo sguardo al cielo profondo e l'indice al labbro. Secondo l'atteggiamento romantico, quel giorno malinconia, vestivi un abito rosa per farti novissima cosa ritrarre in fotografia. Ma te non rivedo nel fiore, amica di nonna, ove sei? O sola, che forse potrei amare, amare d'amore? Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Signore e signorine, le dita senza guanto scelgono la pasta. Quanto ritornano bambine! Perché niun le veda, volgono le spalle. In fretta sollevan la valetta, divorano la preda. C'è quella che si informa, pensosa della scelta. Quella che toglie svelta, né cura tinta o forma. L'una, pur mentre inghiotte, già pensa al dopo, al poi, e domina i vassoi con le pupille ghiotte. Un'altra il dolce crebbe, muove le disperate bianchissime al giulebbe, dita confetturate. Un'altra con bell'arte sugge la punta estrema. Invano, che la crema esce dall'altra parte. L'una senza badare a giovine che ad occhio divora in pace. Gli occhi altra solleva e pare suga in supremo annunzio, non crema e cioccolatte, ma superliquefatte parole del d'annunzio. Fra quegli aromi acuti, strani, commisti troppo, di cedro, di sciroppo, di creme, di velluti, di essenze parigine, di mammole, di chiome, oh, le signore come ritornano bambine! Perché non m'è concesso, oh, legge inopportuna, il farmi vi d'appresso, baciarvi ad una, oh, belle bocche intatte di giovani signore, baciarvi nel sapore di crema e cioccolatte. Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. «1911, amore! Sono folle di te! Una donna che non ha mai perso la testa non sa che cosa ha perso. È uscito il tuo nuovo volume di versi e la gloria! Non mi congratulo con te perché spesso un complimento è invidia col maquillage ormai. Sei al centro del turbine mondano. Persino la più fulgida attrice della decima musa, Lida Borelli, recita pubblicamente le tue poesie. Torino ti ha incaricato di presentare la sua grande esposizione. Quante meraviglie! La tecnica è arrivata a un tale grado di perfezione che presto l'uomo potrà fare a meno di se stesso. Ma tu, questo quadro sinottico del progresso, l'hai descritto sotto la neve. Rotaie sepolte, non un'automobile, nessuna tranvia. Tu ami dimenticare il presente. Eppure hai accettato di rivelare le tue fantasie in pellicole vertiginose. Sì, il cinematografo ha bisogno della tua arte. Così non sarà più il luogo dove quelli che maltrattano le vedove e gli orfani vanno a piangere a calde lacrime vedendo maltrattare le vedove e gli orfani. Sono felice che tu faccia parte della industria di celluloide, figlia silenziosa del progresso, oggi altrettanto popolare del rumoroso varietà.
Avete una sartina dai begli occhi di passione, l'ho invitata a colazione e poi dopo al cinema. Per pellicola scegliete sempre il dramma passionale, donde viene naturale la reciproca emozione. La casetta solitaria, la figliuola innamorata, il segnale, la scalata, poi la fuga e l'abbandon. La ragazza si commuove, piangerà sul vostro petto, voi le offrite il fazzoletto. Com'è bello il cinema! Cinema, cinema, oh che grande utilità, sol per te, sol con te, sol felice come un re. Il soldato innamorato nell'oretta di sortita, la servotta borda in vita a vedere il cinema. Per pellicola egli sceglie la pellicola guerresca, onde facile gli riesca ogni cosa di spiegar. Qua facciamo l'avanzata, qua si va in esplorazione, questo qua è il campo d'azione, il cannon si pianta là, e la serva che comprende e che è molto intelligente, la capisce facilmente la manovra militare. Cinema, cinema, oh che grande utilità, sol per te, sol con te, sol felice come un re. Ma il costume mezzo gaudio, chi non ha testa abbia belle gambe. La grima sono miei signori e la grande novità che a Parigi fa furori per l'originalità. Ma cos'è questa invenzione? È una smorfia che si fa per correggere l'espressione o il difetto che si ha. Or sapete che a Parigi la gran moda è questa qui. Or le genti chic di bon ton studierà. Senza più aspettare, le smorfiette cominciate a far. E la novità che ci dà Parì, lacrima scommettate così, qui, qui. Quel dell'uomo libertino, sessantenne che si duol, delle rughe che il meschino ne ha gran copia e non le vuol. Lacrima potrà adottare per tirare la sua pelle, ma ogni ruga ricompare e alle cure ormai ribelle. Pelle vecchia non sei tu, oramai non tira più. Via, non prendertela. L'uomo sarà sempre superiore alla macchina, sa vendersi da sé. Oggi abbiamo tutto, anche la libertà di pensiero. Magari occorrerebbe il pensiero. Col progresso avremo anche la parità dei sessi, ma le donne non saranno veramente uguali agli uomini finché non accetteranno di essere calve e troveranno la cosa chic, anzi dannonziana. La donna è mobile e l'uomo è falegname. E la novità che ci dà Parì, lacrima scommettate così, oui, oui. Per lo sport chi non sente la passione non sa ancora cosa sia l'emozione. Per lo sport invero provo gran piacere perché i muscoli fa sviluppare. La donna oggi va pazza per lo sport, il tennis, podismo, aviazione, ciclismo, atletica, equitazione. Tutto in verità, gusto assai le dà, specialmente il football. Margherita al tiro a segno spesso va, la pistola sa ben maneggiare. Non le fa timor nessun tiratore, con le palle si fa sempre onor. Se impugna l'arma mai ci lecca fa, difatti due o tre giorni or son, con dei campioni si misurò. Al bersaglio allor l'arma lei un po' e nel centro lo pigliò. La macchina automobile, che meccanismo di grande attualità, è un meccanismo elettrico che ti rapisce a gran velocità. Un giorno un baldo giovane ho messo sotto, chissà poi come fu, oh che collision, ora ce l'ho rotta ma va ancora benon. Non tengo più il cocchiere, ho preso lo chauffeur, lo sposo ne ha piacer, mi lascia andare volentieri di miglia di velocità. Se io sette me ne vuole far, lo sposo mio si sa, a stento a due riesce a arrivare.
Se il vento è sfavorevole, niente da fare, lo prendi in faccia in pien. Se invece è favorevole, lo prendi dietro e te ne trovi ben. Attaccati al manubrio, chinati un poco e segui l'ondeggiar, lo senti frizzar, perché dappertutto debba penetrar. Con la velocità, con l'elettricità, col brivido che dà, si corre a volontà. Nell'estate non mi piace passeggiare, tra la folla del tramvai mi piace andare. Se c'è chi si indispone per quella confusione, io provo invece gran soddisfazione. La donna ardente di gioventù dimostra tutte le sue virtù, che un poco meno, che un poco più, che scopre tutto di su e di giù. Tramvai! Nel corridoio che è stretto un metro. Tramvai! Si scende avanti e si sale dietro. Tramvai! Quel che succede non si sa mai, è tra la folla che viene e va, se puoi contare la felicità. Ogni tanto senti dir dal fattorino, favoriscano più avanti un pochettino. Ciascuno va più avanti, si spingono tutti quanti, e tu ti raccomandi a tutti i santi. Sul fianco il gomito del vicin, sul naso il fiocco d'un cappellin, sulla tua pancia c'è un panierin e dietro un manico di ombrellin. Tramvai! Ma le tue noie metterai fine. Tramvai! Guardando tante belle donnine. Tramvai! Quel che succede non si sa mai, è tra la folla che viene e va, se puoi incontrare la felicità. Se vuoi venire con me in aeroplano, ho paura, ti porto tra le stelle, bello bello. No, delle stelle non ho paura. E ti farò volare piano piano. Sentiamo un po'. Come fossi a cavallo dell'uccello. Dell'uccello ho paura. E vola, vola, l'amore tra le nubi va, mentre l'aquila gelosa fra le nevi in cima ai monti sta. Chi la dura la vince, mi scoprirà in alto il panorama. Con tanto gusto e con tanto calore, mentre io curerò con tutta brama di maneggiare bene il tuo motore. E vola, vola, l'amore tra le nubi va, mentre l'aquila gelosa fra le nevi in cima ai monti sta. Lui mi abbordò e mi disse: mia donzella, io gli risposi: sono casta e pura, dura. Se vuoi venire nella mia stanzetta stretta, noi passeremo un'ora deliziosa, rosa. Non fece alcun sobbalzo, prese la palla al balzo. Entriamo nel portone, ma appena nell'androne ci manca la corrente. Gli dico: non fa niente, saliamo con cautela. Ce l'hai una candela? Attaccati alla rampa, sta fermo con la zampa. Non te ne approfittare, invece di toccare, fruga nella braghetta, cerca la scatoletta. Fa presto stupidino, tira fuori il cerino. Ce l'hai o non ce l'hai? Se ce l'hai come mi par, non lasciartelo scappare. Ce l'hai o non ce l'hai? Se ce l'hai fai piano pian, per non risvegliar maman. Entrati poi che fumò nel salotto rotto, lo feci seder sopra una poltrona buona. E nel baciarlo dissi: caro Arturo, giuro che mai nessuno ha visto questi fianchi bianchi. Mi chiamo Beatrice e sono istitutrice, insegno a tutte l'ore la lingua dell'amore. Io sono umanitaria e vivo solo d'aria, nessuno mi comanda, lo fo per propaganda. Se sei mia cara bice, davvero istitutrice, avrai la tua licenza, scusa la confidenza. Non per ficcarci il naso, ma ora è proprio il caso d'aver questo piacere, su fammela vedere. Ce l'hai o non ce l'hai? Se ce l'hai son contento, prenderò da te lezione. Ce l'hai o non ce l'hai? Se ce l'hai mostrala un po', che non te la mangerò. Eccola! Se ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai.
Bastoni per uomo sono belli, diversi per modelli e dimensioni. Vi sono quelli di grosse proporzioni e quei sottili come dei fuscelli. E c'è la canna col cerchio che è d'oro, su cui ci vuole la testa di un moro. Andremo in Africa sicuri e allegri, andremo a vincere. Persone vediamo al tirassegno, colpir teste di legno cartapesta, sul suo sostegno d'indiano c'è la testa, piuttosto bersagliata in modo indegno, c'è il pellirossa e il cinese con loro, solo ci manca la testa di un moro. Andremo in Africa sicuri e allegri, andremo a vincere contro quei negri, per tante teste che mozzerò. Come disse Garibaldi in Sicilia, grazie mille. 1912, di quanto è stato fra noi più nulla resta, solo una dolcezza acre sulle gengive, come quando si sono masticate le violette. Tu dici che vai in terra d'Oriente per ritrovare la salute? Non sarà per fuggire da me, ma vada. In ogni donna che incontrerai rivedrai il mio volto. Orché non c'è più guerra, a Tripoli si gode, ed il soldato Prode non si sgomenta più. Dopo il secondo rancio si pensa alla sortita, e com'è divertita la vita di laggiù. Sotto le palme è una cosa divina, la Tripolina, la Tripolina. E ti innamora che bruna e piccolina, la Tripolina, la Tripolina. O mio despota, sono io la schiava che offre i polsi febbrili alle catene. Quando il buio fitto scende sull'Egitto, sale a mezzaluna in ciel. Godono gli amanti fascinosi istanti nel profumo di Asphodel. E le scimmie a mezzanotte vanno a fare le cocotte, mentre un coccodrillo tacito e tranquillo mostra i denti ad un cammel. Laggiù sul Nilo blu non v'è che del bambù, dei loti bianchi ritti sullo stel, e c'è la manna che viene giù dalla ciai. Laggiù sul Nilo blu non c'è più la virtù, si sposano le gru insieme ai marabù. Laggiù sul Nilo blu, quando verso sera rugge la pantera, brilla un disco rosso in ciel. Piangono i leoni, caldi lacrimoni, aspettando il desinar. La gazzella saltellante corre dal suo spasimante, mentre che il serpente molto intraprendente cerca un'eva da tentar. Vorrei odiarti, crudele, ma in ogni uomo c'è del buono, come dicono i cannibali. Abbi cura di te, nutrisciti. Una mummia è commestibile, il baccalà, ma con tanti missionari ormai la giungla è diventata tutta un tam tam tantumergo. Laggiù sul Nilo blu non c'è più la virtù, si sposano le gru insieme ai marabù. Laggiù sul Nilo blu. Africa nera c'è un villaggio molto strano, lì si danza mani sera tra le palme di banana. Le belle negre però scacciano da sé quando si accorgono i ba che l'amato si è stancato e non vuol più far zezze. Questa danza piace a me e si chiama zezze zezze zezze. Solo se non ti fermerai.
che al mondo non ambisca di possedere un'odalisca, perché le donne le più strane sono davvero le musulmane. Un giovinotto era in Turchia, un dì mi vide per la via. Ero grazioso, ero carino, ero davvero una turchina. Gli sorrisi e poi gli feci un salamelec. Lui mi mostrò il suo libretto di Sheikh. Io compresi e dissi: vieni a casa, mio car, la tipo trova è meglio salamelec car. E deliziosa settimana passai con lui sull'ottomana, mentre pensava con diletto al paradiso di Maometto. Sciogliendo allora i miei capelli, gli dissi: voglio i Dardanelli. Rispose: sì, ma stai accorta? Io voglio la sublime porta. Povera me, me l'hai fatto ben capire che la vicinanza continua è meravigliosa solo per i fratelli siamesi, ahimè. La felicità a due dura appena il tempo di contare fino a tre. Ormai sono diventata una bellezza da favola. C'era una volta. Presso il Corno d'Or, nido di ristor, a Costantinopoli vi è un gran bazar. Non vendo un caffè, né il buon narghilè, ma quattro odalische vi offrono l'amore. Basta per denar che si può comprar una bella ninfa che vi infiamma il cor. Un turco vecchion e il ricco padron, e canta con gioia sempre una canzon. Bazar, qui non vi sono ninno, li ho giocato lì. Bazar, ma quattro belle bambole immovibili. L'amor d'un oriental è l'ideal. Rinvigorisce il cor, non vi procura mal. Però un giorno le odalische scioperarono, oibò, d'accordo solidali disertarono. Il povero padron con afflizione Maometto maledì e chiuse il baraccon. Oh, ti ho amato troppo, ahimè. L'amore non muore di fame ma di indigestione. Nei paesi dove il tempo è sempre al bello, di che cosa discutono gli imbecilli? Certo, è difficile per la scimmia convincersi di discendere dall'uomo. Un brindisi al tropico. Ipi, ipopotamo. Oh, perdonami, sono pazza, ma si sa, le amanti abbandonate sono come le motociclette. Prima di partire fanno un chiasso d'inferno. Ma un dì, mentre sorgeva il sole dietro il Corno d'Or, così risorse per incanto il gran bazar d'amor. Il turco si svegliò e ritrovò le sue quattro odalische, il cielo ringraziò. Ohimè, non erano più sulle le sue bambole, con sé ognuna aveva al seno una pupattola. Il turco gridò al fin con un inchin: anche per l'avvenir c'è merce in magazzin. Danzava in riva il Gange scintillante, la donna affascinante aveva sul cuore di loto un fiore. Passò un incantatore di serpenti, fisso con occhi ardenti la dea laggiù dall'ombra dei bambù. Ah, com'era bella la donna seminuda che rideva e travolgeva come l'onda la folla degli indù. E per il suo danzare, per la malia che seppe suscitare, l'incantatore incantato rimase allor. Nell'ora che la notte dilagava, il Gange scintillava, l'incantator chiedeva amor. Laggiù nella pagoda sul bel seno, lui chiese un bacio almeno. Lei disse no e il bacio gli negò. Ah, nella vendetta crudele fu per suo respinto amore. Sopra il cuore velenoso un serpente le gettò. E così morente, e le dice astringendo la furente, con voluttà, ecco il bacio che mi attifa. Tu mi mordevi, anche il bacio è un morso che ha imparato l'educazione. Lungi lungi sull'ali del canto, di qui lungi recare ti vo. Là nei campi fioriti del santo Gange un luogo bellissimo so.
rosso un giardino risplende della luna nel tetto chiaror. Ivi il fiore del loto ti attende, o soave sorella dei fiori. Ivi il fiore del loto ti attende, o soave sorella dei fiori. Questi versi sono di un mio collega, Giosuè Carducci. Salta e va la gazzella l'umano, occhio volge si ferma a sentir, cupa sode lontano lontano, l'onda santa del Gange fluir. O che sensi d'amore di calma beveremo nell'aura colà. Sogneremo seduti a una palma, lunghi sogni di felicità. Sogneremo seduti a una palma, lunghi sogni di felicità. Seduti a una palma, sogneremo. Se sei democratico in India devi trattare il prossimo da paria a paria. Per il tuo abbandono sono stata sull'orlo del suicidio. Ma poi non sapevo cosa mettermi e ho cercato di consolarmi. Il flirt è la villeggiatura del cuore. Ed io mi sono lasciata corteggiare sulla spiaggia. Mi sentivo greca, in tanto sfarzo di muscoli di bronzo. Del resto, una donna deve avere almeno 3 uomini. Un 60enne per gli sheik, un 40enne per lo chic e un 20enne per lo shock. Sì, sono una divoratrice di uomini, ma tu non hai voluto far parte del menù? Forse non mi hai mai amata, hai sempre avuto paura di me. Ricordo che anche al nostro primo incontro volevi presentarti accompagnato dalla mamma. E ora questo tuo viaggio è stato vano. Non sempre l'altrove è il più bel paese della geografia. Non sei guarito dalla tisi e non sei guarito da te stesso. La bellezza mostruosa della vegetazione tropicale ti ha fatto rimpiangere il verde mite del tuo canavese. Le città magiche che descrivi nelle tue corrispondenze non le hai neppure visitate. Ma che importa? Come dicevano le nostre nonne, bugie e polpette, se non sono grosse, non sono perfette. Sull'altana di cedro il giorno muore, giunge dal tempio un canto or mesto or gaio, giungono aromi dalla giungla in fiore. Bel fiore del carbone e dell'acciaio, mischetti fuma e zufola giuliva, alto riversa nella sedia sdraio. Sputa, nell'arco della sua saliva mirroro di freschezza, puri denti, pura la bocca, pura la gengiva. Cerulo bionda, le mammelle assenti ma forte, come un giovinetto forte, vergine folle dagli error prudenti, ma signora di sé della sua sorte, sola giunse a Ceylon da Baltimora, dove un cugino le sarà consorte, ma prima delle nozze, in tempo ancora, esplora il mondo ignoto che le avanza e qualche amico esplora, che l'esplora, error prudenti e senza rimembranza, che ti zufola e fuma, la virile franchezza, l'inurbana tracotanza, attira il mio latin sangue gentile, non tocca il sole le pagode snelle che la notte precipita, le chiome delle palme si ingemmano di stelle, ora di sogno, e che ti sogna? Or come vivete se non ricco al tempo nostro? È quotato in Italia il vostro nome? Da noi procaccia dollari l'inchiostro. Oro e dall'oro. Dite e traducete il più bel verso di un poeta vostro. Dico, e la bocca stridula ripete in italo-britanno il grido immenso. Due cose belle al mondo. Perché ridete? Non rido, ahimè, non rido. A tutto penso che ci dissero ieri i mendicanti sul grande amore e sul nessun compenso. Voi non udiste. Voi, tra i marmisanti, irridevate i Buddha millenari, molestavate i Kela e gli elefanti. L'arte paga di sé, preclusa i molti, a quegli data che per lei si muore. Ma intender non mi può, benché mi ascolti la figlia della cifra e del clamore. Intender non mi può?
Tacitamente, il braccio ignudo premo come zona ristoratrice sulla fronte ardente. Gelido è il braccio che la m'abbandona come cosa non sua, come una cosa non sua concede l'agile persona. Oh yes, ricerco ad uno senza posa, capelli illustri in ordinate carte, l'illustria slacks collation più famosa, ciò che illustri in scienza, in guerra, in arte, corredato di firma o documento, dalla Patti a Marconi, a Bonaparte. Mordicchio il braccio con martirio lento, dal polso percorrendolo all'ascella a tratti brevi come uno strumento. E voi potrete assai giovarmi nella Italia vostra per commendatizie. Dischiomerò per voi l'Italia bella. Manca d'annunzio tra le mie primizie. Vane le offerte furono gli inviti per tre capelli della sua calvizie. Vi prometto sin d'ora i peli ambiti. Completeremo il codice ammirando a maggior gloria degli Stati Uniti. La tiro a me l'audacia superando, per cui va celebrato un canterino napoletano degli stati in bando. Imperterrita indulge al re supino, al temerario Onumi che l'esplora, tesse gli elogi di quel suo cugino, ma sui confini ben contesi ancora ben si difende con le mani tozze al pugilato esperte. In Baltimora il cugino l'attende a giuste nozze. Cric! L'incrinatura il ghiaccio arabescò, stridula e viva. Arriva! Ognuno guadagnò la riva, disertando la crosta malsicura. Arriva, arriva! Un soffio di paura disperse la brigata fuggitiva. Resta! Ella chiuse il mio braccio concerto, le sue dita intrecciò vivi legami alle mie dita. Resta se tu m'ami. E sullo specchio subdolo e deserto soli restammo, in largo volo aperto, ebri d'immensità, sordi ai richiami, fatto lieve così come uno spettro, senza passato più, senza ricordo, m'abbandonai con lei nel folle accordo di larghe rote disegnando il vetro. Dall'orlo il ghiaccio fece cric più tetro, dall'orlo il ghiaccio fece cric più sordo. Rabbrividì così come chi ascolti lo stridulo sogghigno della morte, e mi chinai con le pupille assorte e trasparire vidi i nostri volti già risupini, lividi, sepolti. Dall'orlo il ghiaccio fece cric più forte. Oh, come, come, a quelle dita avvinto, rimpiansi il mondo e la mia dolce vita, oh, voce imperiosa dell'istinto, oh, voluttà di vivere infinita, le dita liberai da quelle dita e guadagnai la ripa, ansante, vinto. Ella sola restò, sorda al suo nome, rotando a lungo nel suo regno solo. Le piacque al fine ritoccare il suolo, e ridendo approdò, sfatta le chiome, bella, ardita, palpitante come la procellaria che raccoglie il volo. Non curante l'affanno e le riprese dello stuolo gaietto femminile, mi cercò, mi raggiunse tra le file degli amici con ridere cortese. Signor mio caro, grazie. E mi protese la mano breve sibilando. File! Ho rivisto il giardino, il giardinetto contiguo, le palme del viale, la cancellata rozza dalla quale mi protese la mano ed il confetto. Piccolino, che fai solo soletto? Sto giocando al diluvio universale. Accennai gli strumenti, le bizzarre cose che modellavo nella sabbia, ed ella si chinò, come chi abbia fretta d'un bacio e fretta di ritrarre la bocca, e mi baciò di tra le sbarre come si bacia un uccellino in gabbia. Sempre che io viva rivedrò l'incanto di quel suo volto tra le sbarre quadre. La nuca mi serrò con mani ladre ed io stupivo di vedermi accanto al viso quella bocca tanto, tanto diversa dalla bocca di mia madre. Piccolino, ti piaccio che mi guardi? Sei qui per i bagni ed affittate là? Sì. Vedi la mia mamma e il mio papà? Subito mi lasciò con negli sguardi un vano sogno, ricordai più tardi, un vano sogno di maternità. Una cocotte, che vuol dire mammina? Vuol dire una cattiva signorina. Non bisogna parlare alla vicina.
Cocotte. La strana voce parigina dava alla mia fantasia bambina un senso buffo d'ovo e di gallina. Pensavo deità favoleggiate, i naviganti, l'isole felici, cocotte. Le fate! Intese a malefici con cibi e con bevande affatturate, fate saranno, chissà quali fate in chissà quali tenebrosi uffici. Un giorno, giorni dopo, mi chiamò tra le sbarre fiorite di verbene. Oh, piccolino, non mi vuoi più bene? È vero che tu sei una cocotte. Perdutamente rise e mi baciò con le pupille di tristezza piene. Tra le gioie defunte e i disinganni, dopo 20 anni oggi si ravviva il tuo sorriso. Dove sei, cattiva signorina? Sei viva? Come inganni, meglio per te non essere più viva. La discesa terribile degli anni, oimè, da che non giova il tuo belletto e il cosmetico già a fama la prova. L'ultimo amante disertò l'alcova, uno, solo uno, il piccolo folletto che donasti d'un bacio e d'un confetto, dopo 20 anni oggi ti ritrova in sogno e t'ama, in sogno dice t'ama. Da quel mattino dell'infanzia pura, forse ho amato te sola, o creatura. Forse ho amato te sola e ti richiamo. Se leggi questi versi di richiamo, ritorna chi t'aspetta, o creatura, vieni. Che importa se non sei più quella che mi baciò 4enne oggi? T'agogno, vestita di tempo. Oggi ho bisogno del tuo passato. Ti rifarò bella come Carlotta, come Graziella, come tutte le donne del mio sogno. Il mio sogno è nutrito d'abbandono, di rimpianto. Non amo che le rose che non colsi, non amo che le cose che potevano essere non sono state. Vedo la casa, ecco le rose del bel giardino di 20 anni or sono, oltre le sbarre, il tuo giardino intatto, tra gli eucalipti liguri si spazia. Vieni, t'accoglierà l'anima sazia, fa che io riveda il tuo volto disfatto, ti bacerò, rifiorirà nell'atto sulla tua bocca l'ultima tua grazia, vieni. Sarà come se a me per mano tu riportassi me stesso d'allora, il bimbo parlerà con la signora, risorgeremo dal tempo lontano, vieni. Sarà come se a te per mano io riportassi te, giovine ancora. Signorina Felicita, è il tuo giorno. A quest'ora che fai? Tosti il caffè e il buon aroma si diffonde intorno. O cuci i lini e canti e pensi a me, all'avvocato che non fa ritorno, eh? L'avvocato è qui che pensa a te. Pensa ai bei giorni di un autunno addietro, Villa Marena, a Sommo dell'Ascesa, coi suoi ciliegi e con la sua marchesa dannata, e l'orto dal profumo tetro di busso, e coci in numeri di vetro sulla cinta vetusta alla difesa, bell'edificio, triste, inabitato, grate panciute, logore contorte, silenzio, fuga dalle stanze morte, odore d'ombra, odore di passato, antica suppelletti le formità, armadi immensi, pieni di lenzuola che tu rammendi paziente, a vita semplicità che l'anima consola, semplicità dove tu vivi sola col tuo buon padre, la tua semplice vita. Quel tuo buon padre, infama d'usuraio, quasi bifolco, ma coglieva senza inquietarsi della mia frequenza. Mi parlava dell'uve del massaio, mi confidava certo antico guaio notarile, con somma deferenza. Senta, avvocato! E mi traeva inquieto nel salone talvolta, con un atto che leggeva lentissimo, in segreto. Io l'ascoltavo docile, distratto da quell'odor d'inchiostro putrefatto, da quel disegno strano del tappeto, da quel salone buio e troppo vasto. La marchesa fuggì, le spese cieche, da quel parato a ghirlandette a greche, dell'810, ma il catasto, da quel tic-tac dell'orologio guasto, l'ipotecario è morto e l'ipoteche, capiva poi che non capivo niente, sbigottiva, ma l'ipotecario è morto, è morto. E se l'ipotecario è morto, allora? Fortunatamente tu comparivi tutta sorridente, ecco il nostro malato immaginario. Sei quasi brutta, priva di lusinga nelle tue vesti quasi campagnole, ma la tua faccia buona e casalinga, ma i bei capelli di color di sole attorti, minutissime trecciuole, ti fanno un tipo di beltà fiamminga, rivedo la tua bocca vermiglia, così larga nel ridere e nel bere, il volto quadro, senza sopracciglia,
tutto sparso de felidi leggere, e gli occhi fermi, l'iridi sincere, azzurre d'un azzurro di stoviglia tu m'hai amato. Nei begli occhi fermi rideva una blandizie femminina, tu civettavi con sottili schermi, tu volevi piacermi, signorina, e più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi. Talora, già la mensa era imbandita, mi trattenevi a cena, era una cena d'altri tempi, col gatto e la falena, e la stoviglia semplice fiorita, il commento dei cibi e Maddalena decrepita, e la siesta e la partita. Per la partita, verso 21 ore, giungeva tutto l'inclito collegio politico locale, il molto regionataio, il signor sindaco, il dottore, ma poiché trasognato giocatore, quei signori m'avevano in dispregio, m'era più dolce starmene in cucina tra le stoviglie a vividi colori. Tu tacevi? Tacevo, signorina. Godevo quel silenzio e quegli odori tanto, tanto per me consolatori di basilico, d'aglio, di cedrina. Sotto l'immensa cappa del camino, in me rivive l'anima d'un cuoco, forse. Godevo il sibilo del fuoco, la canzone d'un grillo canterino mi diceva parole a poco e vedevo Pinocchio e il mio destino. Vedevo questa vita che m'avanza. Chiudevo gli occhi nei presagi grevi. Riaprivo gli occhi, tu mi sorridevi, ed ecco rifiorita la speranza. Bellezza riposata dei solai, dove il rifiuto secolare dorme. In quella tomba, fra le vane forme di ciò che è stato e non sarà più mai, bianca, bella, così che sussultai, la dama apparve nella tela enorme. È quella che lasciò per infortuni la casa al nonno di mio nonno, e noi la confinammo nel solaio, poi che porta pena. L'han veduta alcuni lasciare il quadro, incerti noviluni, sode il suo passo lungo i corridoi. Allora, quasi a voce che richiama, esplorai la pianura autunnale dall'abbaino secentista, ovale, a telaietti fitti, ove la trama del vetro deformava il panorama come un antico smalto innaturale, non vero? È bello, come in uno smalto, a zone quadre. Apparve il Canavese, Evria Turrita, i colli di Montalto, la Serra Dritta, gli alberi, le chiese. Il mio sogno di pace si protese da quel rifugio luminoso ed alto. Avvocato, non parla, che cos'ha? Oh, signorina, penso ai casi miei, a piccole miserie, alla città. Sarebbe dolce restar qui con lei. Qui nel solaio? Per l'eternità. Per sempre? Accetterebbe? Accetterei. Tacqui. Scorgevo un atropo soletto e prigioniero. Stavasi in riposo alla parete. Il segno spaventoso chiuso tra l'ali ripiegate a tetto. Come lo vellicai sul corsaletto si librò con un ronzo lamentoso. Che ronzo triste! E la marchesa in pianto. La dannata sarà che porta pena. Nulla s'udiva che la sfinge in pena, e dalle vigne ad ora ad ora un canto. Oh mio carino, tu mi piaci tanto, sì come piace il mare alla sirena. Un richiamo s'alzò querulo e roco. E Maddalena inquieta che si tardi, scendiamo, è l'ora della cena. Guardi, guardi il tramonto là com'è di fuoco. Restiamo ancora un poco. Andiamo, è tardi. Signorina, restiamo ancora un poco. Una stella, tre stelle, quattro stelle, cinque stelle. Non sembra di sognare. Ma ti levasti su, quasi ribelle alla perplessità crepuscolare. Scendiamo, è tardi. Possono pensare che noi si faccia cose poco belle. Ozi beati a mezzo la giornata nel parco dei Marchesi, ove la traccia restava appena dell'età passata. Le stagioni, camuse e senza braccia, tra mucche di letame e di vinaccia, dominavano i porri e l'insalata, volavano le pieridi nel sole, le cetonie e i bombi fuggitivi. Io ti parlavo piano e tu cucivi inebriata dalle mie parole. Tutto mi spiace che mi piacque innanzi a rimanere qui sempre al suo fianco, terminare la vita che avanzi tra questo verde e questo lino bianco. Se lei sapesse come sono stanco delle donne rifatte sui romanzi. Tu mi fissavi, nei begli occhi fissi leggevo uno sgomento indefinito. Le mani ti cercai sopra il cucito e te le strinsi lungamente e dissi: mia cara signorina, se guarissi ancora mi vorrebbe per marito. Perché mi fa tali discorsi vani? Sposare lei, me,
brutta e poveretta, e ti piegasti sulla tua panchetta facendo al viso coppa delle mani. Piange! E tentai di sollevarti il viso inutilmente, poi colto un fuscello ti vellicai l'orecchio, il collo snello. Già tutta luminosa nel sorriso ti sollevasti vinta d'improvviso, trillando un trillogaio di fringuello. Donna mistero senza fine bello, unire la mia sorte alla tua sorte per sempre nella casa centenaria. Ah, con te forse, piccola consorte, vivace, trasparente come l'aria, rinegherei la fede letteraria che fa la vita simile alla morte. Ed io non voglio più essere io, non più l'esteta gelido, il sofista, ma vivere nel tuo borgo natio, ma vivere alla piccola conquista, mercanteggiando placido, in oblio come tuo padre, come il farmacista. Il farmacista nella farmacia melogiava un farmaco sagace. Vedrà che dorme le sue dotti in pace. Un soddifero d'oro, in fede mia. Oh, c'è il notaio pazzo di quell'oca. Ah, quel notaio creda un capo a meno. La signorina è brutta, senza seno. Volgaruccia lei sa come una cuoca. E la dote poca poca. 10.000 chissà, forse nemmeno. Non tema, parto. Parte? E va lontana? Molto lontano, vede, cade a mezzo ogni motivo di pettegolezzo. Davvero parte? Quando? In settimana. Ed uscì dall'odor di pecacuana nel plenilunio settembrino, al rezzo. Mezzanotte scoccò, lenta, rombante, su quel dolce paese che non dico. La luna, sopra il campanile antico, pareva un punto sopra un gigante bacio lunare. Fra le nubi chiare, come di moda 70 anni fa, ecco la morte e la felicità. L'una m'incalza quando l'altra appare, quella mesilia intera d'oltremare, questa promette il bene che sarà. Nel mestissimo giorno degli addii mi piacque rivedere la tua villa. La morte dell'estate era tranquilla in quel mattino chiaro che salì tra i vigneti già spogli, tra i pendii già trapunti di bei colchi cilill. Signorina, se io torni d'oltremare, non sarà d'altri già. Sono sicuro di ritrovarla ancora, questo puro amore nostro. Salirà all'altare e vidi la tua bocca sillabare a poco le sillabe. Giuro. Le rondini garrivano assordanti, garrivano, garrivano parole d'addio, guizzando ratte come spole, incitando le piccole migranti. Un altro stormo s'alza, ecco, s'avvia, sono partite. E non le salutò. Lei devo salutare, quelle no. Quelle terranno la mia stessa via. Ma paristi così, come in un cantico del prati lacrimante l'abbandono per l'isole perdute nell'Atlantico. Ed io fui l'uomo d'altri tempi, un buono, sentimentale, giovine romantico. Quello che fingo d'essere e non sono. Il tempo è passato. La tua felicità sta ora nella solitudine. Non sono più la tua Egeria. Purtroppo in una donna che invecchia la pittura sopravviva la poesia. Ormai sono la vecchia amica che ti bacia in fronte come si bacia un bambino. Sì, lo spirito si eleva quando i seni cadono, pazienza. Tutto è scritto lassù, sia pure con qualche errore di stampa. Tu mi hai inviato delle crisalidi perché si schiudano nella mia camera fra i miei nastri e i miei profumi. Anelo di veder nascere le belle prigioniere. E penso che il tuo poema incompiuto sulle farfalle poteva essere per te un'occasione di rinnovamento, ma perduto il contatto tra la poesia e la vita, si è esaurito il tema più profondo della tua arte e da tempo non scrivi più nulla. Anche allo scoppio della guerra mondiale hai scelto coerente il silenzio in mezzo ai clamori interessati di tanti poeti interventisti che di sacro hanno solo l'osso e di retto solo l'intestino. Per festeggiar i baldi militar insieme a noi farà la scampagnata e al tramontar riprendono a sfilar ma con la lancia il resto in gran parata. In tribuna andremo ad acclamare le truppe a cavallo e quelle a piè. Non ci stancheremo di gridare viva la regina, viva il re. Quando finirà la gran parata si ritornerà alla spicciolata. Le damine al braccio dei dragondi, quel pennacchio la passion, la nonna al cameliere si appoggia volentier. La vivandiera già si sa, andrà in cantina con papà. La figlia al tenentin maneggia lo spadin. La mamma dal pompier si fa insegnare il suo mestiere.
festeggiar i baldi militar, insieme a noi faranno la scampagnata. Si può fabbricare un trono di baionette, ma non si può sedercisi sopra. E se perdiamo la guerra, via, si può sempre ricercarla. E per rivoluzionare i rivoluzionari manderemo in Russia le bersagliere. 100 brave ragazze di cuore, prosperose di bella presenza, tutte 100 col massimo ardore, per la Russia faranno partenza. Andranno tutte unite, bene rivestite, con i bersaglieri, giovinotti seri, dovranno marciar, il rancio stesso dovranno mangiar. Là nel campo ufficiali e soldati, per piacergli si mettono in gara, le rimiran felici e beati, e gli vogliono suonar la fanfara. E tutti in camerata, che vita beata, la squelebrande senza le mutande, che grande piacer, d'ogni color se ne possono veder. Quando in Russia saremo arrivate, a favore dei buoni zaristi, marceremo per bene inquadrate, per lottare contro i nichilisti. Si comincia a sparare senza mai cessare, con le baionette le fare in polpette, con gran volontà, finché si appalle si tirerà. Sinistro bagliore, tutto il ciel della Russia incendia già, tra l'angoscioso clamor della massa che lascia la città. Ecco una donna che cerca qua e là, la folla incalza e me non può restar, deve fuggire, sembra impazzir. Viva! Piccino l'ha perduto laggiù. In un'angusta e povera stanzetta veglia una mamma presso ad un lettin, ove gemente con la gola stretta da fiera grip colpito il suo piccin. Tarda la sera bussano il dottore: dottore, presto il mio piccino muore, gli dia del latte, corra dal lattaio, vedrà che non succede nessun guaio. Un po' di latte sol, de mi potete dar. Sapred un losco figuro si affaccia, che scontamente la ferra e la braccia. Ti do del latte sol, se tu ti fai baciar. E per colmar la sua piccola brocca, al sozzo Mariol dovette offrir la bocca. Guarì il piccino e tutto fu scordato, un giovinotto al fine diventò, ma diciottenne appena fu soldato, laggiù sul Piave anche gli si schierò. Ve lo trovò un mattino boccheggiante, un coraggioso e buon territorial, che lo portò al riparo e trepidante, gli chiese: dimmi, vuoi qualche cordial? Un po' di latte sul, gemette il soldatin. E l'altro andò sotto il fuoco nemico, cercando il latte al suo piccolo amico. Quel vecchio e buon figliuol, guardate un po' il destino, era il lattaio del bacio carpito. Bam, bam, tornò col latte al suol, s'abbandonò ferito.
fanno, signorina, che piango e che sospiro. Ma io ti prendo in giro, ti dico sempre no. Conosco un po' la musica, mi intendo di pittura. Ho insomma una cultura, davvero come il fo. No, no, no. No, grazie, mi dispiace. No, no, no. Del tempo che tu perdi. No, no, no. Adoro i grigio-verdi, adoro i grigio-verdi e voglio un militare. Sono impiegato pubblico, tiro la paga al mese, inoltre al mio paese ho bene in quantità. In quanto a ereditare, sei tu l'unico figlio? Ma sì, tutto mi piglio quando morrò papà. No, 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 no grazie, mi dispiace, no, no, no. Del tempo che tu perdi, no, no, no. Adoro i grigio-verdi, adoro i grigio-verdi e voglio un ufficiale. Caporal, marescial, general. Ora che il cannon rimbomba, cupo nella battaglia e grandina e mitraglia su tutta Europa già. Senti gli angeli. È una ninna nanna di guerra. Il grido di dolore del povero ferito tu non avrai udito nel rantol di chi muore. Gli italiani sono patriottici, ma soprattutto matriottici. Non preoccupiamoci delle battaglie perdute, ogni rovescio ha la sua medaglia. Dormi, fanciul, fra il sangue, trema tutta la terra, perché la grande guerra compie la gran viltà. I generali nelle retrovie, alla guerra e al cinema i posti indietro sono i migliori. In prima linea i soldati semplici, più uno in basso nella scala gerarchica, meno si fa male cadendo in battaglia. Un di felice e liete, quante altre mamme buone cantaron la canzone a chi pugnando muore. Dicono i futuristi che la guerra è la cura del ferro dell'umanità. La bomba è il confetto dei conquistatori. Sì, in guerra anche il cemento diventa cemento armato. La notte è chiara e su dal cielo la luna in onda di pallore la vallata. Giù nella strada una gran massa bruna, lenta procede tutta una brigata. Siamo i soldati che vanno alla frontiera, pronti a morire per la gran bandiera. Siamo i soldati che vanno alla frontiera, pronti a morire per la gran bandiera. Mistico il suono di una campanella, fa udire di lontano la sua voce. Bravi ragazzi, fate la sentinella, mentre le mamme portano la croce. Siamo i soldati che vanno alla frontiera. Ma dov'è il capo? Ah, è in coda. Reclute, salutate la statua di Archimede, inventore della leva. Cercavo un busto di Garibaldi, ma mi hanno detto che l'eroe non portava il busto. 1916. Nel giorno della presa di Gorizia, mentre tutta Italia inneggiava la vittoria, mio caro Guido, ti sei spento quietamente, avevi 33 anni. Pochi amici hanno seguito la tua bara, sulla quale volavano giocose due farfalle.